Il Comune di Napoli investe sulla riqualificazione degli impianti di illuminazione in città e lo fa a partire dall'asse perimetrale Vomero-Soccavo-Pianura, dove sono state installate le prime lampade a LED. È la nuova tecnologia a basso consumo e dal rendimento elevato che consentirà di risparmiare in un anno circa 1 milione di euro. Si apre una nuova frontiera anche a Napoli del risparmio energetico e del cambio di tutti i corpi illuminanti passando ai sistemi a LED che danno un risparmio energetico notevole e migliorano la qualità dell'aria delle nostre città. È un investimento da 1.400.000 di euro e c'è un risparmio già al primo anno di circa 1 milione di euro, quindi è molto interessante. Abbiamo un risparmio di anidride carbonica di 3.000 tonnellate all'anno. Gli interventi sull'illuminazione della superstrada, che oltre a collegare il Vomero a Pianura e punto di collegamento con la tangenziale, sono stati preceduti da una consistente azione di messa in sicurezza che ha consentito di ripulire l'area dai rifiuti e di effettuare vere e proprie opere di giardinaggio sulla fitta vegetazione ai lati delle carreggiate. Ad oggi sono circa 1.600 i corpi illuminanti a LED installati nelle gallerie della perimetrale di Soccavo, per un totale di circa 6 chilometri. L'obiettivo è quello di ottimizzare il rendimento di tutti gli impianti esistenti in città per ottenere un risparmio energetico di oltre l'80%. C'è la regolazione di flusso che consente di notte di abbassare il flusso e di giorno l'alternanza per la manutenzione. Questo investimento si ripaga quasi in un anno, perché la bretella spendeva 1.200.000 euro di energia all'anno, adesso ne spende circa 150, quindi l'investimento si ripaga in circa 16 mesi. Stiamo per predisporre la nuova gara e la nuova gara per l'illuminazione pubblica sarà tutto incentrato sul risparmio energetico. L'inaugurazione dei nuovi fari a LED cade nella giornata sul risparmio energetico promossa da Caterpillar Radio 2 Rai Mi Illumino di Meno, a cui il Comune ha aderito con lo spegnimento di Castel dell'Ovo e del Maschio Angioino.